Salve a tutti, oggi vorrei vedere insieme a voi come si utilizza questo jump starter, questo avviatore, che penso che sia un oggetto molto importante da tenere in macchina, in quanto fa davvero la differenza nel momento in cui succede che l'auto non si avvia perché si è scaricata la batteria. Nel momento in cui non abbiamo la possibilità di fare il ponte con un'altra macchina, questo ci risolverà la situazione. Apriamo la confezione. Allora, all'interno della confezione troviamo l'avviatore. All'interno abbiamo le nostre pinze, un cavo micro USB, certificato di garanzia e il libretto di istruzioni che è in italiano e in inglese. Allora, questo avviatore è molto semplice, anche di dimensioni abbastanza ridotte. Infatti, se lo affianchiamo a uno smartphone, un Huawei P30, l'Huawei sembra più grande, ma chiaramente invece lo spessore è completamente diverso. Lo spessore dell'avviatore è molto più generoso rispetto a quello di uno smartphone. Questo avviatore della Jaber ha il pulsante on-off qui posto al centro, basta premere una volta per vedere il livello di carica. L'indicatore di carica ci dice la carica se è al 25, 50, 75 o al 100%. Nel momento in cui abbiamo 3 LED blu accesi vuol dire che la carica di questo avviatore è al 75% della sua capacità, quindi una situazione ottimale per poter avviare l'automobile se la batteria non ha energia a sufficienza per poterla avviare. Se invece andassimo verso i due LED blu accesi, in questo caso bisogna immediatamente ricaricare l'avviatore perché non sarà in grado di avviare l'automobile. Nella parte superiore abbiamo la torcia, tre funzioni, basta premere il pulsante on e abbiamo la funzione di torcia accesa. Se premiamo nuovamente lampeggia con la funzione di SOS, se premiamo un'altra volta avrà un effetto stroboscopico. Premiamo di nuovo e spegniamo la nostra torcia. Questo avviatore possiamo caricarlo attraverso il caricabatteria di uno smartphone, attraverso il cavo micro USB che è fornito in dotazione. Rimuovendo questa linguetta di gomma abbiamo accesso ai vari ingressi. Volendolo caricare basta prendere un cavo micro USB e inserirlo nella porta micro USB e inizia la fase di carica dell'avviatore. Chiaramente quando dobbiamo invece mettere in carica uno smartphone o un tablet utilizzeremo l'uscita da 2,1 mA che è posizionata qua sopra. Poi qui abbiamo la porta 12 volt per avviare l'auto, dove andremo a collegare la pinza nera e la pinza rossa. Questo è l'attacco, come vedete non ci si può sbagliare nel posizionare il positivo e il negativo perché qui c'è una parte del cilindro che è liscia e quindi l'ingresso sarà obbligatoriamente da posizionare in questo senso. Una volta inserite le pinze smart all'interno dell'ingresso in 12 volt, inizia a lampeggiare il LED verde, vuol dire che la carica di cui è dotato l'avviatore è sufficiente per avviare l'automobile. Se invece lampeggia rosso vuol dire che la batteria dell'avviatore è leggermente scarico e quindi bisogna metterlo in carica. Allora, questo avviatore riesce a garantire un picco di corrente da 800 mA che consente di avviare veicoli con accumulatore a piombo acido da 12 volt
fino a 5 litri se è benzina e 4 litri se è diesel. La sequenza da rispettare per avviare l'auto è la seguente: inserire la presa delle pinze smart nell'uscita 12 volt dell'avviatore, rispettando quindi la polarità, e colleghiamo la pinza rossa al polo positivo della batteria, la pinza nera al polo negativo della batteria dell'auto. Dopodiché mettiamo in moto il veicolo. Quando il veicolo sarà messo in moto dobbiamo rimuovere le pinze in circa 30 secondi. Se il motore non parte al primo tentativo, disconnettetelo dalla batteria e aspettate 20 secondi prima di tentare di avviarlo nuovamente con lo jump starter. Vi consiglio di leggere il libretto di istruzione che è a corredo dell'avviatore, quando ci sono tutte le informazioni necessarie per quanto riguarda il suo funzionamento e anche dei simboli errore che si possono presentare. E infine possiamo dire che l'avviatore lo possiamo utilizzare come power bank collegando la porta USB da 2.1 A. Il cavo in dotazione è questo, questo micro USB che può essere utilizzato per caricare smartphone, tablet, fotocamere, eccetera. Prima di girare il video l'ho utilizzato diverse volte, è riuscito a avviare senza problemi una Ford Focus 1009 Turbo Diesel e senza problemi anche una Seat Ibiza 1200 Dual. Con il multimetro voglio verificare un po' lo stato di questa batteria perché era molto scarica, non si avviava. Ho dovuto usare il jumper start per farlo partire. Allora, posizioniamo il selettore del multimetro su 20 volt perché la batteria è 12 volt. Quindi inseriamo il puntale rosso nel polo positivo. E il puntale nero allora 12,22 vuol dire che la batteria è abbastanza scarica perché non deve scendere al di sotto dei 12,50. Infatti la macchina da sola non si riesce a avviare perché il quadro si accende ma improvvisamente si spegne. Per avviare l'automobile utilizzeremo questo avviatore. Chiaramente prima di avviare l'auto spegniamo le luci, condizionatore, qualsiasi cosa che potrebbe richiedere corrente e dobbiamo inserire la presa delle pinze smart nell'uscita 12 volt. Non si può sbagliare perché ci sono delle modalità di inserimento forzate, quindi dobbiamo inserirlo per forza in questo senso. Allora in questo caso l'avviatore sta lampeggiando verde, quindi vuol dire che può dare corrente tale da poter avviare l'automobile. Dobbiamo collegare la pinza rossa al polo positivo della batteria dell'auto e la pinza nera al polo negativo. Allora l'avviatore è pronto per far partire la batteria. Quando il veicolo sarà in moto dobbiamo staccare l'avviatore entro 30 secondi. Il LED verde ci dà l'ok.
Ora stacchiamo l'avviatore. Allora, nel caso in cui l'auto non si fosse avviata, dobbiamo rimuovere le pinze dell'avviatore dalla batteria dell'auto e poi cercare di riavviarlo dopo 20 secondi almeno. Allora, per poter caricare la batteria dell'auto bisognerebbe lasciare accesa 20 minuti o fare un giro in auto. Essendo che questa batteria era molto scarica, io adesso lo collego a un caricabatterie che ha la funzione di mantenitore di carica e domani vedremo come è lo stato della batteria dell'auto.